Eccoci qui ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale. È giorno di risate, perché solo di risate si può parlare. Andiamo a reagire alla prediction che ho fatto per il campionato 2022-2023. Lo scorso agosto ho fatto questa prediction, ma non so come l'ho fatta con i piedi, ero ubriaco ma non bevo, quindi l'opzione che ero ubriaco non può sussistere. Andiamo a vedere che cosa ho combinato, perché già guardando questa schermata si può capire che ne ho beccate ben poche, forse un paio almeno. Andiamo a vedere com'è finita la classifica di questa Serie A, perché ho dato solo uno sguardo ieri per curiosità, per vedere cosa avevo combinato, e mi sono accorto che comunque ne abbiamo beccate ben poche. Andiamo a vedere la classifica della Serie A, così ce la mettiamo qui e rapportiamo la classifica a ciò che ho detto io poi lo scorso agosto. Partiamo subito ragazzi. Prima di cominciare vi invito ad iscrivervi al canale se non l'avete fatto, un like a questo contenuto se vi piace, e vi ho strappato anche qualche risata, a parte la brutta figura che poi ho fatto con questa tier list prediction del campionato che è appena terminato. Andiamo a vedere, dai. Allora, Serie B. In Serie B ho messo la Cremonese, l'Empoli e lo Spezia. Allora, la Cremonese c'è finita e l'abbiamo presa. L'Empoli è finito 14esimo con 43 punti. Niente da fare. Lo Spezia deve ancora giocarsi lo spareggio col Verona. Quindi, forse 2 su 3 le abbiamo beccate per la retrocessione. Vedremo dallo spareggio. Da lì in su solamente brutte figure. Allora, 15esimo il Bologna, 16esimo il Torino, 17esima la Salernitana. La Salernitana ha finito 15esimo, il Bologna addirittura nono e il Torino è finito decimo. 54 punti per il Bologna e 53 per il Torino. Sballatissimo questo pronostico da 15 a 17. 11esima la Fiorentina, 12esima la Samp, 13esima l'Udinese e 14esimo il Lecce. Sbagliate tutte e quattro. La Fiorentina finisce ottava a ridosso della Conference, la Sampdoria va in B, ovviamente vicissitudini societarie e quant'altro. Comunque la Sampdoria retrocede, non l'abbiamo presa. 13esima l'Udinese che finisce 12esima, ci siamo andati vicini, e il Lecce 14esimo finisce 16esimo, più o meno ci poteva stare, ma credevo in qualche posizione in più per questo Lecce. Da 8 a 10 completamente fuori da qualsiasi pronostico. Il Verona addirittura si gioca la retrocessione con lo Spezia. Io, in base al campionato scorso, perché il Verona comunque giocava un tantino meglio e credevo che lavorandoci in estate poteva dire la sua. Ovviamente forse mi sono spinto troppo in alto mettendo l'ottava sicuro, però mi aspettavo qualcosina in più. Ottavo il Verona, nono il Sassuolo, decimo il Monza. Il Monza finisce undicesimo a un punto dal decimo posto, quindi diciamo che più o meno ci siamo andati vicinissimi con il Monza. Sassuolo tredicesimo e nono, niente da fare. E il Verona ottavo, abbiamo già detto, si gioca la retrocessione, completamente fuori pronostico. E anche qui non ne abbiamo beccata una. Ovviamente la Juve prima in classifica, il Napoli ha vinto lo scudetto. Già qui possiamo tranquillamente vedere che Napoli quarto e Juve prima. La Juve è finita in conference al settimo posto, al di là poi di vedere se le coppe le giocherà o meno. Il Napoli ha vinto il campionato oltre qualsiasi pronostico e griglia di partenza, che lo davano quinto. Io l'avevo messo quarto e ricordo che l'avevo messo quarto, però essendo buono, perché per me era un Napoli da Europa League, e poi ha vinto il campionato, quindi niente da fare. La Roma terza è finita sesta, l'Inter secondo è finito terzo dietro la Lazio, e ovviamente Milan e Lazio in Europa League e l'Atalanta in Conference. Sballata, perché l'Atalanta è finita in Europa League e Milan e Lazio sono andati in Champions, quindi non ne abbiamo beccata nemmeno una. Uno schifo totale, si può dire schifo, sì, lo possiamo dire, perché l'autocritica
e l'autoironia, secondo me, devono essere comunque qualità che bisogna avere nella vita per poter affrontare determinate situazioni e per andare poi a rivedere questo scempio di prediction che ho fatto, che ancora la vado a riguardare e mi chiedo il perché. Offuscato dal mercato fatto, secondo me, offuscato dall'andamento più il mercato fatto dalle squadre di questa Serie A, che comunque il mercato che ha fatto la Roma non era da meno, l'Inter era comunque tra le favorite per la vittoria finale, la Juve, diciamo che Allegri ci ha messo del suo perché rosa alla mano la Juve poteva giocare molto meglio, al di là dei tribunali, al di là dei punti tolti, al di là che si può dire campionato comunque condizionato da questi fattori esterni, però la Juve poteva far tranquillamente, mettiamo che riavevi questi 10 punti e vai a 72, comunque con la rosa che hai, secondo me non eri inferiore a Lazio, Milan, Roma e anche il Napoli, prima che ovviamente vedevamo Kvaratskhelia, Osimhen e tutti gli acquisti che sono stati fatti azzeccatissimi per la vittoria dello scudetto. Ho sbagliato praticamente tutto e quindi state sintonizzati, iscrivetevi al canale perché rifaremo la prediction per il 2023-2024 e se è così che ho messo il Napoli quarto e abbiamo vinto lo scudetto, ben venga, la prossima prediction lo rimetto quarto, così va a finire che facciamo il bis scudetto. Sto scherzando, è difficile comunque ripetersi, vincere lo scudetto già è difficile, ma ripetersi poi l'anno dopo è una cosa ancora più difficile, al di là del mercato in partenza, al di là dei pezzi da 90 che possono partire, al di là di Spalletti che ha lasciato la panchina, è sempre difficile confermarsi l'anno dopo. L'abbiamo visto con il Milan. Il Milan è l'esempio lampante, anche se c'è stato un mercato secondo me non all'altezza della squadra che doveva poi difendere comunque il titolo di campioni d'Italia, però il Milan quest'anno è stato sottotono per tutto il campionato. Io ho fatto la tier list per le pagelle, diciamo, per il campionato di quest'anno, la trovate sul canale, è stata appena caricata. Volevo farmi 4 risate con voi. Scatenatevi nei commenti, ragazzi, a dirmi la vostra, perché qua ne abbiamo azzeccata 1,5 perché lo Spezia è ancora in bilico nello spareggio con il Verona. Fatemi sapere la vostra, ragazzi, ci vediamo nel prossimo video, sempre Forza Napoli. Ciao.